Che cazzo stai facendo? Ma non si toccano i culi alle ragazze. Stai vedendo che culo? Che schifo, valli a toccare ai maschi. Ai maschi? Ai maschi, ai maschi. Vabbè. Ai maschi. Ma anch'io voglio toccare i culi ai ragazzi. Sono anch'io un decresi. Mi manca troppo. Mi manca troppo. Che cazzo sei? Sembra il culo della mia ex. Vatterà a fanculo, per piacere. Quanti posso? Ti prego, me la ricordo troppo. Stai alla larga. Sì, sì, sì. Bello, bello. Sì, sì. Molto articolato, un bel culo. Diciamo. Non è che ne ho visti davvero molti. Complimenti. Un bel culo. Cucci, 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 cucci. Che bello. Che cazzo fai? Che cazzo fai? cheостs? Che cazzo fai? Cucci, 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 cucci. Cucci, cucci, cucci. Ti prego, me la ricordi troppo, ti prego. Che cazzo fai, vattene. Diomo. posso e basta dino Cucci, cucci, cucci Posso dare un'altra occhiata se non ti dispiace Perché è davvero molto bello È bello morbido Diciamo Sì, sì, lo sto vedendo ora Se ti interesserebbe metterti a una mostra di culi Ti interessa? Non ti sto prendendo per il culo Mi hanno detto che il parcheggiatore è un bel culo Vediamo, scusi Aspetta un attimo Aspetta la tregappa Ma fa qualcosa per allenarsi Cosa fa? Faccio footing Nel senso? Che fido Ah sì? Allora no Ho capito, ho capito Oh, bello, che a fare? Guarda, scorsa Bel culo Mi sono rapato troppo Posso un'altra toccata? Sono troppo rapato, guarda Pronto? Pronto? Non puoi capire ieri con Piero cosa è successo Ti giuro da quel momento Quando vedo un maschio Non è risultato più Ti giuro, sto soffrendo Sto soffrendo Non ce la faccio più Non ce l'ho fatta più Te lo giuro Te lo giuro Vediamo il tuo Che c'è Non ce la faccio ieri Praticamente No, veramente Non capisco più niente Scusa Me lo fai toccare Non c'è quanto E vedere come è il tuo Che c'è Il tuo culo State facendo lavori? Vedete ci sono lavori in corso Lavori Enel Ah? Lavori Enel E lavori Squat ne sta facendo? No Deve fare i glutei però Io non ho già 20 anni Io ho 50 anni Voglio toccare il tuo culo Aspetta un secondo Affio che devo parlare Con questi ragazzi Ti do 1,50 euro E ti fai toccare il culo Io sono nuovo Sei nuovo? Vediamo Vediamo com'è No Praticamente Non è che essere gay È una cosa bella Fuori fatemelo toccare Vi prego Vi prego Fuori Fuori Oh Scusa Fuori Quanto è il problema? È un bel culo Complimenti Perché? Perché? No, no, non è come pensi Devo andare al bingo Mi serve un po' di fortuna Siccome ho visto che tu hai un bel culo E c'hai fortuna Sto andando in quella direzione Posso un'ultima volta toccare? No, non preoccuparti Tranquillo Una toccatina sole E poi meno l'altro Dai, forza Scusate Non è niente Ma sì, sì Sì, sì Sì, direttamente A cuore Giovanene Scusi Non parlo Sì, è un po' di vista Bazzana Giusto Ti ha perso modo Di dire Gli impi Sì, è un po' di Sì, è un po' di Sì, è un po' di Favolo Favolo Ok Buongiorno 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 Quello è furto Tu non l'hai niente Ma si chiama me lì Che fatti? Non succede niente Non succede niente Non succede niente Siamo sicuro Non succede niente Furto Buongiorno